Musica Io sono Anna Maria Lovia Io sono Antonio Mariano Chiamo Antonio Trevizi La scuola è Giorgio Guido Allora, salve, sono Anna Laura Seltro Io sono Antonella Ferrara Io sono Federico Delema Io sono Giuseppe Mancarella Sono Cosimo La Corte Mi chiamo Ammino Sono Francesca Mocano Mi chiamo Fattorio Pessuto Io sono Vincenzo Toma